Allora, ciao ragazze, questo è il look che ho preparato per San Valentino, la versione romantica, perché ho intenzione di fare anche una versione un pochettino più rock e vorrei proprio utilizzare i nuovi arrivi di oggi, che sono le palettine slick. Questa qua sarebbe la Divine Storm, adesso ve la apro, vi faccio vedere i colori, eccola. Ho preso questa che ha colorazioni un pochino più neutre e la Bad Girl che ha anche la confezioncina diversa, mentre l'altra era di plastica, questa qui rimane cartonata. Adesso la apro e vi faccio vedere le colorazioni. Rispetto all'altra, questa rimane un pochino più scura. Eccola qua, ci sono dei bellissimi colori. Devo dire che sono rimasta un po' delusa dalla grandezza delle confezioncine. Sinceramente me le aspettavo più grandi, non lo so perché. Comunque la cellina non è così piccola magari come le palettine di Zoeva, quindi tutto sommato sono strasoddisfatta. E vi chiedo scusa anche perché sono ritornata nella mia vecchia postazione, dietro di me c'è la mia camera, ma vi assicuro che di sotto nella stanzina dove di solito giro i tutorial fa strafreddo e sono circondata da neve, spero che si sciolga presto perché non ne posso più di stare a Monte San Giusto e dintorni, voglio tornare a lavorare e vabbè, per ora vi lascio il tutorial e mi raccomando, seguite il concorso su Facebook di Tutte le donne sono dive, in cui dovrete postare sulla mia bacheca una foto della diva di cui avete preso il riferimento del make-up e la vostra foto con un foglietto su cui è scritto Veronica, concorso Veronica Make-up, il vostro nome e la data in cui avete realizzato il make-up. Avete tempo 2 settimane, il concorso scade il 20 di febbraio e sarò io a scegliere la vincitrice e molto probabilmente come premio riceverete una delle parti della collezione, della nuova collezione di Kiko Blooming Origami, sempre se per quella data o comunque per massimo una settimana dopo siano arrivate in negozio. Quindi adesso vi lascio ufficialmente il tutorial, a presto ragazze, ciao! Vado con la base ed utilizzo dalla palette di Zoeva dei fondotinta questo colore qua. Correttore, utilizzo questo colore qua. Utilizzo un fondotinta in polvere di Sephora per come cipria e questo è il numero 15. Lo stendo col piumino. Dalla palettina Be Chic di Makeup Boutique utilizzo il colore bianco e lo stendo su tutta la palpebra mobile. Lo stendo con le dita perché non voglio che risulti un bianco troppo intenso. All'interno dell'occhio invece lo stendo con un pennellino di spugna
perché voglio che il bianco in questo caso sia più evidente. La restante parte del make-up la farò utilizzando lo scotch. Dalla stessa palettina da cui ho preso il bianco, prendo questo colore con un pennellino, eccolo qua, è il solito più grande di H&M, e lo vado a mettere alla linea di confine fra palpebra mobile e palpebra fissa. Ora vado a sfumarlo. Utilizzo adesso l'ombretto numero 125 di Kiko, che è questo tortora qua, eccolo qua, lo prelevo con lo stesso pennello e lo vado a mettere in questa parte dell'occhio. Alzando la sfumatura in questa parte. Intensifico la parte finale utilizzando dalla Baked Palette di Sephora il marrone, questo qua. Lo prendo sempre con il pennello di H&M e lo applico in questa parte. Vado a sfumare il colore. Prima di procedere con l'applicazione dell'ombretto nero, riprendo il bianco di partenza e lo tampono sulla stessa palpebra mobile. Bagno il pennellino piccolo di H&M con un po' d'acqua e prendo l'ombretto nero dalla Baked Palette di Sephora e lo vado a mettere a mo' di eyeliner solamente nella parte finale dell'angolo esterno dell'occhio. In questo modo. E la vado a sfumare con il pennellino di spugna, perché essendo un pennellino più duro riesco meglio a sfumare l'ombretto bagnato. Riprendo un po' di nero e vado ad intensificare il mio make-up. A questo punto tolgo lo scotch, ripasso con un po' di correttore pennellino angolato e marrone. Vado all'attaccatura delle ciglia inferiori. Con un pennellino piatto prendo un po' di questo correttore dalla palette dei correttori di Zoeva e lo vado a mettere all'interno dell'occhio. Con il pennellino angolato di prima prelevo un po' di ombretto nero dalla palettina di Sephora e vado all'attaccatura delle ciglia. Superiori. Se senza pulire il mio pennellino angolato, vado a sistemare le mie sopracciglia.
piegaciglia. Mascara o Treasures Volume di Sephora. Lo lascio un attimino asciugare, intanto vado a mettere alle ciglia inferiori l'Extra Black Mascara di Make Up For Ever. Vedete? Non lo vedete? Eccolo qua. Non vado a mettere il mascara di Sephora alle ciglia inferiori perché altrimenti me le allungherebbe troppo e poi vorrei evitare l'effetto pagliaccio. Riprendo in mano il mascara di Sephora e ripasso le ciglia superiori, in quanto questo mascara qua ha la particolarità che più viene passato, più l'effetto volume allungamento è accentuato. Utilizzo il blush Vintage Ginger 01 della collezione Chic Chalet di Kiko e lo metto anche a posto della terra perché mi piace un effetto molto delicato per questo trucco, che comunque ha gli occhi molto definiti e le labbra le andrò a fare rosse. Contorno labbra. Vado a sfumare il contorno con un pennellino con cui ho appena prelevato un po' di burro cacao. Rossetto Rouge Coco di Chanel è il numero 36, questo colore qua, eccolo qua. Faccio una prima stesura col pennello. Vado ad intensificare le labbra passando direttamente con l'applicatore.